la molta gente e le diverse piaghe avean le luci mie si inebriate che dello stare a piangere eran vaghe ma virgilio mi disse che pur guate perché la vista tua pur si soffolge laggiù tra l'ombre triste smuzzicate tu non hai fatto sì all'altre volge pensa se tu annoverarle credi che miglia 22 la valle volge e già la luna è sotto i nostri piedi lo tempo è poco mai che ne è concesso e altro è da vedere che tu non vedi se tu avessi risposi io appresso atteso alla cagion per chi io guardava forse ma avresti ancora lo star dimesso parte sangiva e io retro li andava lo duca già facendo la risposta e soggiugnendo dentro a quella cava dove io tenea or gli occhi sia apposta credo con spirito del mio sangue pianga la colpa che laggiù co tanto costa allora disse il maestro non si franga lo tuo pensier da qui innanzi sovrello attendi ad altro ed è in là si rimanga che io vidi lui a piede il ponticello mostrarti e minacciar forte col dito e udì il nominar geri del bello tu eri allorsi del tutto impedito sovra colui che già tenne altaforte che non guardasti in là si fu partito o duca mio la violenta morte che non li è vendicata ancor dissi io per alcun che dell'onta sia consorte fece lui disdegnoso onde il sengio senza parlarmi sì come io estimo e in ciò ma è il fatto a sé più pio così parlammo infino al loco primo che dello scoglio l'altra valle mostra se più lume vi fosse tutto adimo quando noi fummo sor l'ultima chiostra di malebolge sì che i suoi conversi poteam parere alla veduta nostra lamenti saettaron me diversi che di pietà ferrati avean gli strali ondio gli orecchi con le man copersi qual dolor fora se gli spedali di valdichiana tra luglio e settembre e di maremma e di sardigna i mali fossero in una fossa tutti in sempre tal era quivi e tal puzzo non usciva qual suo al venir delle marcite membre noi discendemmo in sull'ultima riva del lungo scoglio pur da man sinistra e allora fu la mia vista più viva giù verlo fondo l'ave la ministra dell'alto sire infallibile giustizia punisce i falsador che qui registra non credo che a veder maggior tristizia fosse in egina il popolo tutto infermo quando fu l'aere si pien di malizia che gli animali infino al piccio il vermo cascaron tutti e poi le genti antiche secondo che i poeti hanno per fermo si ristorar di seme di formiche che era a veder per quella oscura valle languir gli spiriti per diverse bicche qual sovra il ventre e qual sovra le spalle l'un dell'altro giacea e qual carpone si trasmutava per lo tristo calle passo passo andavam senza sermone guardando e ascoltando gli ammalati che non potean levar le lor persone io vidi due sedere a sé poggiati come a scaldarsi poggia teggia a teggia dal capo al piedi schianze macolati e non vidi giammai menare streggia a ragazzo aspettato dal segnorso né a colui che malvolontierg vecchia come ciascun menava spesso il morso dell'unghie sopra sé per la gran rabbia del pizzicor che non ha più soccorso e si traevan giù l'unghie e la scabbia come coltel di scardova le scaglie o d'altro pesce che più larghe rabbia o tu che con le dita ti dismaglie cominciò il duca mio all'un di loro e che fai desse talvolta tanaglie dinne se alcun latino è tra costoro che son qui in centro se l'unghia ti basti eternalmente a cotesto lavoro latin si a noi che tu vedi si guasti qui ambe due rispose l'un piangendo ma tu chi sei che di noi dimandasti e il duca disse io son un che io discendo con questo vivo giù di balzo in balzo e dimostrarlo inferno a lui intendo allora si ruppelo come un rincalzo e tremando ciascuna a me si volse con altri che l'udiron di rimbalzo lo buon maestro a me tutto s'accolse dicendo di allora ciò che tu vuoli e io incominciai poscia che i volse se la vostra memoria non si involi nel primo mondo dall'umane menti ma se la viva sotto molti soli ditemi chi voi siete e di che genti la vostra sconcia e fastidiosa pena di palesarvi a me non vi spaventi io fui da rezzo e albero da siena rispose l'un mi fai mettere al fuoco ma quel per chi io morì qui non mi mena vero è chi dissi lui parlando a gioco i mi saprei levar per l'aerea volo e quei che aveva vaghezza e senno poco volle chi li mostrassi l'arte e solo per chi io non feci dedalo mi fece ardere a tal che l'avea per figliuolo ma nell'ultima bolgia delle dieci me per l'alchimia che nel mondo usai da nominos a cui fallar non lece e io dissi al poeta or fu già mai gente si vana come la sanese certo non la francesca si d'assai onde l'altro lebroso che mi intese rispose al detto mio trame le stricca che seppe far le temperate spese e niccolò che la costuma ricca del carofano prima discoverse nell'orto dove tal seme sappicca e trane la birigata in che è disperse caccia da scian la vigna la gran fonda e l'abbagliato suo senno proferse ma perché sappi chi si ti seconda contro i sienesi aguzza ver me l'occhio si che la faccia mia ben ti risponda si vedrai che io sono l'ombra di capocchio che falsai li metalli con l'alchimia e te de ricordar se bent ad occhio com'io fui di natura buona scimia buona scimia